Salve, bentornati sul canale di YouTube. In questo video vi farò vedere come realizzare un adattatore o un'interfaccia tra le tasche con attacco molle e i pannelli di velcro. Che in molti zaini e borse ci sono questi pannelli con la femmina del velcro a cui poter attaccare contro le tasche, solo che la stragrande maggioranza delle tasche che si trovano in giro hanno attacco molle. Adesso in questo spero breve video vi farò vedere come si realizza questo tipo di adattatore. L'occorrente è prima di tutta la tasca molle da adattare, che ci servirà come per prendere le misure. Poi ci servirà del velcro maschio, quello con i gancini per intenderci. Ci servirà una fustella da 4 mm, un taglierino, un regalo d'acciaio, un martello, del cartoncino per usare la fustella, come si può già vedere, e poi questo qua che è una dima per il sistema molle. In pratica, no? Se avete visto gli altri miei video, se avete visto in giro un po' di equipaggiamento militare, adesso sta entrando un nuovo tipo di equipaggiamento che al posto che avere la fettuccia cucita sopra, ha praticamente dei fori praticati con laser all'interno del pannello esterno. E dunque, questa dima che ho realizzato è fatta in questa maniera. Come si può vedere, ci sono alcune linguette che sono forate e sono quelle che andremo ad utilizzare, che combaciano perfettamente con le cinghiette molle della tasca. Come si può vedere sono allineate e anche della stessa larghezza. Adesso procediamo con il lavoro. Prima cosa piazziamo il cartoncino, poi posizioniamo il velcro e andiamo a mettere sopra la nostra dima, che dovrà essere il più centrata possibile. Dovrebbe andare bene così. Sì. Una volta centrata il velcro sulla dima, allora prendo la fustella e faremo un lavoro molto semplice. Andremo a forare il velcro con la fustella. Qua lo ripassiamo perché non l'avevo preso al primo giro. Come vedete, con la fustella stiamo riportando lo schema sul velcro. Ancora due fori e abbiamo praticamente finito. Ecco, togliamo la dima e vediamo i fori fatti sul velcro. Qua abbiamo tutti i coriandoli fatti con... Adesso cosa ci tocca fare? Prendiamo il cartoncino, prendiamo il taglierino, prendiamo il regalo d'acciaio e praticamente andiamo ad aprire i passanti. Ecco qua. E faremo un lavoro così. Uniremo i cerchietti
Come vedete è più facile a spiegarlo che a farlo. Ok, facciamo un'altra colonna. Ecco qua, il nostro adattatore è bello che pronto. Adesso magari vado via. Adesso arrotondiamo un po' gli angolini, giusto per evitare che punga quando ci andiamo a picchiare contro. Mi sembra essere in alto attacco. E questo è il nostro adattatore. Adesso andremo a fissare la taschina. Sganciamo i passanti molle, tiriamo fuori. Scusate se sono andato fuori dal campo di ripresa. Tiriamo via questa roba che non ci serve più. Mettiamo la pulita e vediamo come fare. Teniamo ovviamente la parte con i ganci all'esterno e poi iniziamo a infilarla. Spero di indovinare al primo colpo come. Poi praticamente fisseremo in modo classico il sistema molle. Un attimo, così, un po' più giù. Qua facciamo passare il passantino, qua inseriamo questa linguetta, fissiamo il bottone, qua facciamo uguale, ok, così ci siamo. Ecco, come potete vedere la piastra in velcro è perfettamente solidale all'attacco molle. A voi servirà solo avere un pezzo di velcro del tipo femmina, gli ho attaccato contro così e non si muove più la tasca. E poi potete rispostarlo quante volte volete. La dimensione è questa, è poco invasiva, è una modifica che si può tranquillamente tornare indietro, basta sganciare laccetti, sfilarli e noi abbiamo già la piastra pronta per essere attaccata. Ovviamente se avete una tasca di questo tipo, l'altra che quella in verticale, basterà cambiare la fila della dima. Dato che il passo è 2, useremo 2 colonne e useremo tutte le file, perché sono molto più lunghe queste cinghie. Per fatto una striscia più sottile, però in verticale. E sarà comodo. Con questa dima qua basta vedere la dimensione delle tasche e avere il velcro abbastanza grande, è possibile fare qualunque tipo di adattatore per il velcro. Spero che questo piccolo tutorial che ho fatto su questo adattatore possa tornare utile a qualcuno. A me è tornato utile perché così posso usare queste tasche in molte giacche, in molti zaini e borse che ho. Il costo è relativamente esiguo, è attrezzatura che bene o male tutti hanno in casa, forse la fustella è un po' più difficile, non ce l'hanno tutti in casa,
Però il resto, un martello, forbice, un taglierino, un righello, ce l'è, è tutta roba che sta tranquillamente nella casa di chiunque. Molte grazie per avermi seguito, arrivederci alla prossima.